Ciao bella a tutti ragazzi, siamo in un nuovo video e oggi farò un mob spawn. Ah, se state vedendo lo stavo già creando e stavo già facendo i video, ma ho scoperto, guardando adesso, che non ha registrato un cazzo, un cacchio, niente. Quindi, per dispetto, vi mostro tutto come faccio. Se volete. Boh, io credo che sia bello. Anche un rompicoglioni, ma dettagli. eh, allora. Ah, vi devo parlare una cosa. Se volete... no, vabbè, niente. No, perché volevo ripetere se volevate venire salutate. Ah, vero, io dovevo salutare una persona. Che si chiama Simone K24N. Non mi ricordo come si chiama. Buongiorno, vabbè. Ah, come seconda cosa, la webcam mi arriva lunedì, ho scoperto. Quindi lunedì sì. Ma aia. Aspettate. Con poche parole vi dico cosa devo fare. Allora, adesso devo coprire tutto qua, fare tutto un cerchio. Prima di fare mob spawn, l'ho provato a fare in creativa e funzionava benissimo, quindi dovrebbe funzionare. Beh, se non funziona mi cavolo, un casino perché sono 1 ora e mezza che lo sto facendo. Per il materiale e tutto. Mi sa che non mi basta nemmeno, lo sapete? Questo video non farò nessun taglio perché vi voglio mostrare come lo faccio. No, dai, fare un taglio perché è noioso. Allora, finisco 2 strati e dopo vi spiego. Sapete che non mi basterà mai questi stack, ragazzi. Ah, qua dopo devo fare piattaforma e tutto. Lo so. Perché così qua? Boh. Bug. Sì, vabbè, bug. L'ho fatto io. Ah, l'ho fatto sotto il magazzino. Credo che non ci siano dei problemi. Spero. Io spero. Ci spero. Ah, per supportare, se volete che la serie la continuo quasi ogni giorno, beh, quasi no, vabbè, lasciate un like e anche un commento se volete, anche di più di un commento, ovviamente. Allora, prendi questo. Ok, faccio l'ultimo strato e dopo adesso vi spiego. Non mi basterà mai, quindi devo scavare altre ore. Che palle. Questo episodio farò mob spawn e basta perché troppo tempo. Nel prossimo episodio io sono uno spoilerone di merda, lo so. Forse farò il moldino a vento, se riesco a farlo. Beh, mollino, vabbè. Non mi ricordo come si chiamano. Vabbè, dettagli. Ok, basta per ora. Qua bastano. Ok, qua è tutto ricoperto. Tranne qua. Odio sbagliare. Ah, ho 30 livelli, ragazzi. Ah, dopo vi devo mostrare una cosa che ho trovato io per culo. Ah, ragazzi, adesso vi spiego allora. Allora, io conto sempre 3 e faccio tutto gli strati così. Dopo faccio così, guardate. Così.
E continuo, capito? Vi mostro. No, sbagliato qua. Cazzarola. Quando finirà la stone, vi mostro come esce alla fine. Se è bello fa cagare. Credo che sia bello. Ci spero. Perché tutto questo tempo non è bello perderlo. Io vedo l'ora di avere la webcam. Sì, credo che mi arriva lunedì. Quindi lunedì ricordatevi che il primo video del lunedì, l'unico video di come ogni giorno cerco di fare, ma qualche volta non ci riesco. Webcam. Dopo mi dovete scrivere nei commenti se volete ogni video con la webcam o qualche serie con la webcam e altre serie senza. Mi scrivete. Madonna, è impossibile che mi basta. Ecco, finito. E manca ancora tutto questo stato. Dopo tutto il test. Ciao. Ragazzi, ci vediamo dopo. Ci vediamo, ragazzi. Ho fatto un casino di roba, non sapete quanta. Beh, allora. Cazzarola. Prima andiamo a dormire, che vi mostro in chiaro. Sì, questa è la casa. Notte. Ok. Ho fatto tutti i blocchi necessari per finalmente il cazzo di spawn lo finiamo. E dopo vi devo salutare che sono stanchissimo. Ve lo dico. Porca troia. Come fa? No, c'è un buco aperto, aspettate. Come fanno a cadere gli scheletri? Boh, ragazzi, non lo so. Ah, che... Ma dai, raga. Sono un po' stupido. Prima cosa distruggiamo. Adesso sarà un casino ragazzacci. Beh, ragazzacci è un'offesa secondo me. Boh, non lo so. Dipende dove. Trovare... Ok. Qua. Ok, allora. Vediamo se mi basta la stone. No, dai. Ok, dai. Ditemi sui commenti di nuovo se vi piace il mob spawn. Un po' si nota che funziona. Questa è la seconda cosa che è una rottura di palle. Vi capisco. Beh, vi capisco. Mi dovete capire voi. Non sapete quante ore che sto facendo questa cosa.
Tanto non mi basta, lo so. Ed finisce. Quindi ragazzi, scusatemi per per i tantissimi tagli che sto facendo, ma ci rivediamo dopo ragazzi. Ci risiamo ragazzi, finalmente tutto off camera, scusatemi ma non potevo camera perché dovevo fare tante cose di farm, farm no, queste cose. Finalmente l'ho finito. Non so se funziona bene, in seguito vedrò. Ma sì dai. Oh no! Boh, forse c'è delle luci in su, non lo so. Ma ragazzi, scusatemi se il video non è durato moltissimo, ma sono 5 ore adesso. Beh, no, 5 non sono troppe. 2 ore e mezza che sto facendo questa cosa. Sono stanchissimo, quindi... Ciao ragazzi, ci vediamo alla prossima. Ciao ciao!